Buon pomeriggio a tutti, benvenuti all'Ippodromo Arcoveggio di Bologna. Stanno partendo i cavalli della prima corsa, una prova per i Gentleman, 1 Friulano Jet, 3 Fair Play Fox, 4 Felixia, 5 Frullino, 6 Fly dei Greppi, 7 Ferdi Very Nice, 8 Formam Mo, 9 Furetto VL, 10 Frisia, MTT, partiti. Sono veloci numeri alti con Felixia che prova a difendere lo steccato dall'attacco esterno di Frullino e poi Fly dei Greppi. Quindi in corda Friulano Jet, i più attesi tutte nelle prime posizioni, mentre nelle retrovie c'è l'errore da parte di Formam Mo. Numero 14,9 8, Formam Mo, squalificato. per il lancio da parte di Felixia che ha preso la testa nei confronti di Frullino, poi Fly dei Greppi, quindi Friulano Jet ancora gli altri disposti in fila indiana. 30,5 per il primo quarto di gara. Felixia in vantaggio, nella sua scia rimane Frullino che precede Fly dei Greppi, quindi Friulano Jet. Poi la mossa esterna ora da parte di Friulano Jet che dopo 600 metri passati in 46,8 si scopre, prova ad avanzare all'esterno. Sposta anche Fly dei Greppi che anticipa le mosse di Friulano, guadagna lungo la corda Fair Play Fox che è terzo di dentro, va a fare la terza pariglia esterna, Ferdi Very Nice. 1-2-2 per i primi 800 metri di corsa, Felixia al comando nei confronti di Fly dei Greppi di fuori e di Frullino in corda, poi Fair Play Fox, Friulano Jet che sulla curva ha perso qualche battuta. 1-17-6 per il primo chilometro. Felixia in vantaggio nei confronti di Frullino, di fuori Fly dei Greppi, in corda Fair Play Fox che precede Friulano Jet, perde battute invece Ferdi Very Nice all'ingresso della piegata conclusiva, una frazione in 15,1 sulla retta opposta alle tribune. Felixia in vantaggio nei confronti di Frullino, galoppa Fly dei Greppi, Fair Play Fox sempre in terza posizione, 6, a metà della piegata Fly dei conclusiva Greppi, prova ad affacciarsi squalificato. Frullino nei confronti di Felixia, la quale accelera all'ingresso della dirittura d'arrivo. Felixia in vantaggio, Frullino che dà l'attacco, è in vantaggio Felixia, ci prova Frullino, Frullino che insiste nei confronti di Felixia nel finale, Frullino che passa e vince nei confronti di Felixia al terzo Fair Play Fox. 31 ad arrivare. 1.16,4 ragguaglio cronometrico per il successo di Frullino. Giuseppe Rizzo in salchi per il training di Maurizio Visco, i colori della signora Emanuela Lelli. Percorso da secondo in corda, parziale nei confronti di Felixia che ci ha provato al comando. Frullino che mette qualcosa avanti all'avversaria, lo rivediamo nelle immagini. Felixia che si difende al comando, Frullino che attacca all'esterno, passa all'appoggio in mano Giuseppe Rizzo. Passa Frullino che vince per i colori di Emanuela Lelli e il training di Maurizio Visco, al secondo Felixia, mentre al terzo posto finisce Fair Play Fox.